suggerito dai riflessi dell'anima un angolo di poesia aldo busi a volte penso di essere un sogno che qualcuno si è dimenticato di fare il sogno nel cassetto aperto nel momento sbagliato il dormiveglia di una d'alia d'inverno che lascia i suoi petali alla brina che l'uccide grata di conservare intatto il suo cuore il cuore del cuore per la primavera alle porte aprile tu o tu o tu aprimi tu o tu o tu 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 che come me pensi a volte di essere un sogno che qualcuno si è dimenticato di fare un'altalena occupata che qualcuno si è dimenticato di spingere spingila tu o tu o tu o tu o tu tu a volte penso di essere una foto con l'autoscatto venuta fuori trasparente che non si vede bene che si vede niente un nastro dimenticato hanno dato sul letto che da solo non sa sciogliere questo nodo scioglilo tu o tu o tu o tu scioglimi tu o tu o tu tu non ricordo più come fu che tu o tu possedesti le dita delle mie mani le labbra della mia bocca il cuore che usa me per battere in sé per battere in te o tu o tu o tu o tu tu pulsalo tu o tu pulsami tu tu a volte penso di essere un sogno che qualcuno si è dimenticato di fare o tu o tu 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 ma poi non ci penso più aspetta di fare o tu Grazie a tutti.